Musica Dai Cosimo Che sta cominciando la partita Forza dai che ce ne facciamo tre oggi Tre e non mi sbilancio Non parlare prima che portagliela Oh ecco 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 Quanto stiamo? Quanto stiamo? 0-0 Cosimo E' appena cominciata la partita pure tu Concentrati eh Il futuro che manovra il pallone Però perde un po' Ma no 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 Passala per la miseria di Evo Passala Eh no è buono L'ho preso così cazzo Continua l'azione adesso Non può essere E' l'attirare così per la miseria di Evo E cazzo Ma quella è espulzione Eh no ragazzi Di tanto pure voi l'avete visto Io ti dico così E' espulzione misteria No Cattellino rosso E manco che un minuto di gioca Già per lì quei francesi come ci stanno assagrando E non si può Ancora un minuto Eh no Quanto manca alla fine del primo tempo? Eh quanto manca Cominciata ora 44 minuti Ok Eh lo so La tensione Non ti preoccupare che ce la facciamo Ciccio Non ti preoccupare E passa quella palla Passala Continua il forcing E dai E passa quella palla Ma era fuori gioco Era fuori gioco L'avete vista? Era fuori gioco Stattato Non l'hai tagliato Non era Non era Non è stato Stattato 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 Sì Sì Passalo Scrossa Passalo E la galla Degli agini Conoscuto Mario Balotelli Stattato Un intervento Difensile La parte Di Pianini La palla Arrivata Balotelli Fischia Sì Vittoria sulla Francia 1-0 E andiamo Queste sì che sono partite Dimmi La fine di questo match Italia batte Francia Per 1-0 Nooo Assolutamente Amichevole Fosse stata per i mondiali Non sarei riuscito Di certo A mantenermi così calmo ragazzi Begoione Come? Begoione Che bello ritorno Insomma Battere la Francia Ha sempre Le sue belle motivazioni Ma la partita mi ha messo un po' di sede Non so a voi Quasi quasi vado A prendere qualcosa Ma? Mi sbaglio O forse Stanotte non avete dormito Siete un pochettino stravolti Non so Non qui Anzi voi Vabbè Tanto io vi porto qualcosa da bere Poi ritorno Parliamo della partita Delle azioni Come è andata Come non è andata Anche è nato Cosa Che ti ha voluto Si è preso conza Amichevole Ed era solo per una amichevole Per il mondial No No No